ricordo parole più nuove che parlano gocciole e foglie lontane. Ascolta, piove dalle nuvole sparse, piove sulle talerici, salmastre ed arse, piove sui pini scagliosi ed irti, piove sui mirti divini, sulle ginestre fuggenti di fiori accolti, sui ginepri folti di coccole aulenti, e piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, piove sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude novella, sulla favola bella che ieri ti illuse, che oggi mi illude, o Ermione. Odi, la pioggia cade sulla solitaria verdura, con un crepitio che dura, varia nell'aria, secondo le fronde più rade, membrane. Ascolta, risponde al pianto il canto delle cicale, che il pianto australe non impaura, nel ciel cinerino, e il pino ha un suono, il ginepro altro ancora, il mito altro ancora, strumenti diversi sotto innumerevoli dita, e immersi noi siamo nello spirito silvestre, d'arborea vita viventi, e il tuo volto euro è molle di pioggia come una foglia, e le tue chiome auriscono come le chiare ginestre, creatura terrestre che hai nome Ermione. Ascolta, ascolta l'accordo delle aeree cicale, a poco più sordo si fa sotto il pianto che cresce, ma un canto vi si mesce che di laggiù sale dall'umida ombra remota, più sordo, più fioco, s'allenta, si spegne, solo una nota ancora trema, si spegne, risorge, trema, si spegne, non so de voce del mare, or sole su tutta la fronda crosciare. L'argentea pioggia che monda, il croscio che varia secondo la fronda più folta, men folta, ascolta, la figlia dell'aria è muta, ma la figlia del limo lontana, rana, canta nell'ombra più fonda, chissà dove, chissà dove, e piove sulle tue ciglia, Ermione. Piove sulle tue ciglia nere, sì che par che tu pianga, ma di piacere, non bianca ma quasi fatta birente, par da scorza fresca, e tutta la vita in noi fresca, aulente, il cuor nel petto è come pesca intatta, tra le palpebre gli occhi sono come polle tra le erbe, i denti negli alveoli sono come mandorle acerbe, e andiamo di fratta in fratta, or congiunti or disciolti, e il verde vigor rude ci allaccia i malleoli, ci intrica i ginocchi, chissà dove piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude novella, sulla favola bella che ieri mi illuse, che oggi ti illude, o Ermione. Bravo!